in collaborazione con Eclisse, sistemi per porte scorrevoli a scomparsa. Scopri le innovazioni che fanno la differenza su www.eclisse.it. Buona giornata e bentrovati, buon weekend. Ci apprestiamo a trascorrere in modo sportivo naturalmente con gare, incontri e poi accompagnati dalle nostre notizie in questo TG che ritorna, come saprete, oramai in edizione settimanale. Andiamo in onda a partire dal sabato mattino proprio per raccontarvi ed anticiparvi le notizie che si terranno e ci terranno compagnia nel weekend. Un ringraziamento da subito alla nostra regia per la messa in onda e il montaggio dei servizi e delle interviste, un grazie agli sponsor che sono sempre con noi, alle amministrazioni comunali che con il loro contributo sono vicine alle loro società sportive cittadine e proprio a quelle società sportive che poi si affidano a noi per le dirette streaming delle loro partite, delle loro gare e per comunicare naturalmente con i follower per quanto riguarda la loro attività. I nostri veicoli pubblicitari sono la pagina YouTube di streamingsport.it, il volantino streamingsport.it news per il nostro appuntamento settimanale appunto con il TG Sport, questo che state vedendo di streamingsport.it. E allora cominciamo con il nostro panorama di carattere locale e provinciale. Per quanto riguarda il calcio, il via con la Serie D che vede nel girone C le due trevigiane che sono Treviso e Monte Prodeco al via in questo girone. Il Treviso domenica ha vinto contro il Virtus Bolzano per 2-0, poi nel turno infrasettimanale che c'è stato del 1° novembre ha ancora vinto, questa volta contro il Mori Santo Stefano per 2-1, portandosi così in alto nella posizione di classifica. Complimenti alla formazione di Florindo. L'altra trevigiana, ovvero il Monte Prodeco di Vernucci, ha vinto domenica contro il Mori Santo Stefano per 2-1, mentre si è fermata invece nell'infrasettimanale del 1° novembre perdendo 3-1 contro la Luparense. Ora le due trevigiane affronteranno rispettivamente Treviso Campodarsego, al Tenni e al San Vigilio di Montebelluna il Bassano. Parliamo adesso di una nostra vecchia conoscenza del campionato di Serie D degli anni passati, ovvero il Tamai. La società ai confini tra Veneto e Friuli quest'anno partecipa al campionato di eccellenza ed è guidata dall'ottimo tecnico De Agostini. Siamo andati a Tamai per parlare con il presidente Elia Verardo, soprattutto dei festeggiamenti del 50° anno di attività della società che si sono tenuti nello scorso mese di agosto con l'inaugurazione e la copertura tra l'altro dedicata al vecchio presidente, ma di questo ne parliamo da Tamai e allora il servizio. Siamo a Tamai, impianti sportivi, con il presidente Verardo. Buona serata presidente. Buona serata anche a voi. Siamo venuti a trovarla perché insomma 2 mesi fa c'è stata questa inaugurazione, diciamo in grande stile, anche dell'impianto, la copertura dedicata ad un vostro importante presidente che tra l'altro ha il suo stesso cognome. Certo, dunque è stata una bella giornata di calcio, una bella giornata di sport. Prima di tutto abbiamo festeggiato il 50° della società, perciò un traguardo molto importante. Poi perché c'è stata l'inaugurazione di questo campo sintetico, perciò una cosa molto importante, ma la cosa più importante di tutte è stata l'intitolazione di tutta la struttura sportiva al mio predecessore, al fondatore della società, al presidentissimo, come lo chiamiamo noi, Luigi Verardo.
È stata una bella presentazione, soprattutto poi per un impianto che è stato valorizzato negli anni, perché io me lo ricordo quando si veniva a giocare e non esisteva tutto ciò. No, è vero, nel 2004 è stato rifatto sia il manto, la recinzione, anche le tribune, che sono delle tribune veramente belle, lo dico perché tutti quelli che vengono insomma elogiano queste tribune. Oggi è stato ultimato, diciamo, questo campo sintetico molto importante per noi, oltre che per la prima squadra, ma anche per tutto il settore giovanile. Un settore giovanile che continua a dare buoni risultati. Allora, il settore giovanile per noi è una cosa nuova, l'abbiamo iniziato 5 anni fa, proprio nel momento più difficile, nel momento col Covid in mezzo, perciò 2 anni difficili. Noi prima non facevamo settore giovanile perché eravamo attorniati da tutti i paesi con il loro settore giovanile, ma perché eravamo abbinati all'US Bruniera, la società del comune, che una volta finito il campionato allievi passavano i ragazzi che iniziavano il percorso con la Juniores e poi i più bravi ovviamente entravano nella prima squadra. Abbiamo dietro a noi mister De Agostini con la prima squadra. Che campionato state facendo? Un'eccellenza friulana di buon livello. Sì, stiamo facendo un buon campionato, siamo un attimino, come possiamo dire, stiamo facendo bene perché stiamo mantenendo la media inglese, vittorie in casa e pareggio fuori casa. Non è sufficiente perché ci sono alcune squadre che stanno facendo meglio di noi, stanno vincendo tutte le partite, però siamo in linea con quelle che potevano essere le nostre aspettative. Diciamo che l'anno scorso è stato un campionato al di sopra di quello che ci aspettavamo, perché c'erano tante squadre favorite, noi siamo arrivati secondi, poi abbiamo giocato con il Bassano diciamo lo spareggio per la Serie D. È stato più bravo il Bassano, sono passati loro, noi siamo rimasti qui in eccellenza, comunque stiamo facendo un buon campionato, ovviamente dobbiamo ancora migliorarci, ecco, se vogliamo essere protagonisti anche quest'anno. È una Serie D che comunque rimane nel mirino, perché nelle corde di questa società ci sono tantissimi anni di Serie D. Sì, ci sono 19 consecutivi e con 3 anni prima avevamo fatto comunque un anno di D, perciò 20 anni su 50 di storia sono tanti. Chiaro che la Serie D di oggi è una Serie D molto difficile, specialmente con le problematiche attuali, bisogna, come possiamo dire, rafforzarsi. I 2 anni di Covid ci hanno penalizzati, perché oltre a, diciamo, essere rimasti fermi anche con tutti i ragazzi col settore giovanile, è chiaro che ne ha risentito anche la prima squadra. E ne ha risentito soprattutto anche il fatto economico, perché la polisportiva, oltre che calcio, fa anche 2 manifestazioni importanti, i festeggiamenti paesani di settembre e la famosa festa della Renga. Sono 2 manifestazioni che danno un buon contributo per i campionati. Mancandoci per 2 anni, insomma, un po' ci ha penalizzato. Comunque è chiaro, i 20 anni di Serie D sono stati 20 anni importanti, indimenticabili, e l'obiettivo sarebbe quello di ritornarci, però oggi siamo molto impegnati col settore giovanile, abbiamo più di 300 ragazzini e, diciamo, la società sta puntando molto nel far crescere questi ragazzi, che magari domani possono essere i ragazzi che ci aiuteranno magari anche per la Serie D. Presidente, in bocca al lupo e buon lavoro. Crepi e grazie a voi, buonasera. E adesso via le nostre squadre per quanto riguarda sempre il calcio, rimaniamo in questo ambito e ci rimaniamo con Alessio De Martin che ci fa un po' il punto su questo campionato di eccellenza, ci presenta le partite. Eccoci con il consueto appuntamento con il focus sul campionato di eccellenza veneta Girone B. Un campionato che dopo 8 giornate continua con il trend di incertezza in ruoli e posizioni di classifica, dove si alternano frenate ad accelerate praticamente da ogni compagine in gioco. Nonostante il pareggio contro il Cadoneghe, continua ad essere capolista il Sandonà, il quale vede però dimezzarsi il distacco dalla diretta inseguitrice Giorgione, ora solamente di 2 punti.
Giorgione che, forte della goleada rifilata al Careni Pivigina a domicilio del D'Agostin, continua il suo inseguimento in vetta. Sale il Conegliano con la seconda vittoria consecutiva, che ora rimane solitario al terzo posto. Subito dietro troviamo Borgoricco, Lia Piave, Spinea e Vittorio Falmec. Pareggio nell'ultimo turno per le prime tre, mentre cade il Vittorio sul campo dell'Arinata Godigese, la cui cura Mauro Conte sta facendo molto bene, con 2 vittorie in campionato e il passaggio del turno in Coppa Italia. Assieme ai biancoazzurri troviamo la Calvinoale, il Favaro, la Leo e il Careni Pivigina. Quest'ultimo, dopo un inizio più che positivo, ha subito 2 sconfitte consecutive, peraltro con risultati abbastanza pesanti. Muove la classifica il Porto Mansuè, con un buon pareggio in casa del Borgoricco, mentre rimangono più attardate Cavarzano, Cadoneghe e Città di Caorle la Salute. In settimana da sottolineare l'addio di Maurizio Costantini, direttore generale del Vittorio Falmec, a cui auguriamo un buon lavoro per il proseguio. Nel prossimo turno si potrà assistere a scontri molto interessanti, sia nella medio-alta classifica, come Calvinoale Spinea o Conegliano Borgoricco e Sandona Godigese, ma altrettanto importanti risultano Careni Pivigina Cavarzano, che segna tra l'altro il ritorno al D'Agostin di mister Alessandro Ferro, allenatore della compagine giallo-rosso-blu nella scorsa stagione. Ricordiamo anche Porto Mansuè Favaro, con i ragazzi di mister Marchetti che vorranno continuare a recuperare posizioni, e soprattutto Giorgione Leo, dove i rossostellati vogliono rimanere nelle loro posizioni di classifica, mentre la Leo deve iniziare ad avere maggior continuità. Chiudono la prossima giornata Lia Piave Cadoneghe e Vittorio Falmec San Martino Colle, Città di Caorle la Salute. Come ha detto Alessio De Martin, è stato esonerato Maurizio Costantini, direttore generale del Vittorio Falmec. Costantini lascia Vittorio Veneto dopo 6 anni, mi pare, con amarezza, dopo un inizio stentato della squadra, ma con una ripresa in queste ultime giornate che lascia comunque ben sperare. Sorteggiati anche gli abbinamenti delle semifinali della fase veneta di Coppa Italia, sempre per il calcio. Come avevamo anticipato, il derby con l'altra trevigiana, ovvero la Godigese, è stato fortunatamente, dico io, evitato. Il Conegliano di Stefano Andretta giocherà contro l'Albignasego, mentre la Godigese affronterà il Villafranca Veronese. Gare di andata il 15 novembre ad Albignasego per quanto riguarda il Conegliano, si giocherà alle 20:30, la Godigese invece a Villafranca Veronese alle 14:30. Il girone, non il girone di ritorno, ma la partita di ritorno il 6 dicembre a Conegliano alle 20:30 e a Castello di Godego alle 14:30. Scendiamo adesso in terza categoria, dove abbiamo seguito domenica scorsa il match dell'Arcade C5, che ha pareggiato in casa contro il Loria, non soddisfacendo intanto e in toto il suo mister, che ai nostri microfoni ha così parlato dopo la gara. È terminato l'incontro 1-1 tra Arcade e Loria, siamo con il tecnico di casa Paolo Bianconi a commentare questo pareggio. Mister, ci avevate creduto soprattutto dopo il vantaggio? Non solo, ma anche durante la partita, perché l'abbiamo fatta noi praticamente la partita. Abbiamo sbagliato tantissimi tiri, ottimo il portiere loro che fa parte della squadra, ma come dicevo l'altra volta siamo ancora una squadra giovane, non siamo maturi ancora ad affrontare certe sfide, perché dopo il gol del vantaggio non si può sbagliare, uno arrivi davanti alla porta e molti pareggiavano. E dopo neanche non si può prendere un gol con una punizione da centrocampo perché hanno un po' dormito. Però insomma ci siamo, andiamo avanti per la nostra strada. E c'è un po' di rammarico, questo sì, molto rammarico. Potevamo essere da soli a 2 punti di vantaggio. Da dove si riparte quindi? Mercoledì da Resano, un campo difficile che stanno giocando ancora, loro stanno pareggiando col Contea. Un commento sul gol del vantaggio, comunque un gol di rapina? Beh, diciamo che è stata Matte, il nostro centrocampista, gli ha rubata uno, ha calciato bene e di rapina è arrivato Arden e ha fatto gol.
Il campionato URC del Benetton ha visto a Monigo domenica scorsa un pareggio, non succede spesso, però un bel pareggio tra l'altro, 13-13 con lo squadrone del Munster. Entrambe le compagini non hanno potuto schierare le migliori formazioni perché da entrambe le parti mancavano dei giocatori che hanno disputato il mondiale. Intanto, a proposito di mondiale, è arrivato anche l'ultimo reduce, ovvero Thomas Gallo, argentino, che ha giocato in pratica fino quasi all'ultima giornata, finali comprese. A Monigo domenica sarà di scena la prima franchigia sudafricana, inizio del match alle ore 15. E adesso il volley trevigiano che ha visto risultati importanti, positivi, Limoco vincente 3-1 contro Scandicci al termine di un buon match che ha visto le trevigiane avanti 2-0 e poi sconfitte nel terzo set, ma in ripresa netta nel quarto decisivo set. MVP della gara l'inossidabile Monica Mochi De Gennaro. Limoco sarà di scena adesso a Milano al Mediolanum Forum contro il Vero Volley Monza o Vero Volley Milano come preferite, ed è il ritorno appunto di questa gara. È già la formazione dell'Imoco ha già vinto e adesso vedremo che cosa succederà. L'ex Egonu e poi anche Sil in campo. Nel weekend passato, per quanto riguarda il completamento del quadro del volley, ha vinto Motta di Livenza contro Garlasco in A3 e altra vittoria nel turno infrasettimanale a Mirandola, quindi bene, si riprende Motta. In Serie B Treviso ferma la capolista Monselice per 3-1 e la Carnio Povegliano ferma e batte 3-1 la Silvolley. La Carnio continua ad essere in seconda posizione di classifica. In Serie B1 femminile sempre per il volley, l'Azimut Giorgione ha vinto al tie break contro l'Arena Volley Team, Cortina Express batte Vicenza 3-0 mentre l'Ezzelina si ferma per 3-1 davanti ad Udine. E adesso il basket, perché la massima realtà provinciale è quella della NutriBullet Treviso Basket, che purtroppo ancora una volta si è fermata, questa volta a Reggio Emilia contro Luna Hotels per 90-83, una trasferta amara che ha visto Allen comunque segnare ben 24 punti. La Ruker, e qui siamo nella Serie B maschile, la Ruker di Michele Carrea ha perduto ad Imola per un punto 84-83 dopo un overtime, mentre nel turno infrasettimanale del 1° novembre la Ruker ha ritrovato la via del successo e l'ha fatto battendo Taranto per 79-79 a 74-74 in Gran Spolvero, Cacace e Gluditis. Ora, dopo le 2 trasferte consecutive, si torna in casa domenica, l'appuntamento alla Zoppas Arena dove saranno di scena i Lions di Bisceglie. Si gioca regolarmente anche nelle categorie inferiori, a cominciare dalla Serie B interregionale dove la Calor Frex di Oderzo ha vinto 66-51 contro la Montelvini Montebelluna nel derby. In divisione regionale 1 la capolista Spresiano passa a Paese e conserva la leadership a 12 punti, insegue a 10 il Basket 2000. In Serie C unica GD Pieve passa 77-66 contro il Leoncino, mentre The Team di Pippo Campagnolo continua purtroppo a perdere, ha perso anche a Caorle per 78-62. La Vigor Conegliano in casa ha vinto 71-71 a 61-61 contro Schio. In Serie B femminile ancora una sconfitta per la matricola Conegliano che ha perso 54-38. In Serie A2 femminile, il derby trevigiano tra Posaclima Ponzano e Martina Basket Treviso ha visto la vittoria delle ragazze di coach Gambarotto per 70-67. È stata una gran bella partita. Sentiamo le interviste che abbiamo realizzato a fine gara con i 2 coach. Coach, che dire, una partita bellissima, poteva vincere una delle 2 squadre, sarebbe stato meritata in ogni caso. Cosa dire di questo derby? Bisogna dire che a Treviso ci sono 2 squadre molto forti che hanno dato vita a una bellissima partita. Credo che Ponzano alla fine abbia meritato di vincere perché è stata più concreta nei possessi finali, ma è stata una partita davvero tra 2 squadre forti, chiunque poteva vincere, non avrebbe rubato assolutamente niente. Non cambia niente nella stagione di nessuna delle 2 squadre, ma secondo me è un gran bello spot per questa regione. Sono d'accordissimo, cambia che
avremo 2 squadre di Treviso nella zona alta della classifica, che fa bene, come dici tu, per il nostro movimento. Sì, ce lo auguriamo sia noi che Treviso. Sicuramente siamo partiti entrambi con il piede giusto, entrambi abbiamo 3 vittorie, credo che faremo un campionato competitivo. Oggi ne è stata la controprova. Grazie coach, in bocca al lupo. Grazie. È stato bello allenare una partita così, è stata una partita che secondo me è stata proprio bella da vedere anche da fuori. C'è stata tanta qualità, tante giocatrici di qualità, tanta intensità. Poi onestamente si è deciso su un dettaglio, perché Zagni ha tirato praticamente da libera per vincere la partita e ha preso il secondo ferro. Credo che siano state brave le ultime 3-4 difese a togliere quello che era stata la cosa che ci ha fatto più male di loro, cioè i pick and roll con Bobozzi. Abbiamo fatto delle belle difese alla fine per vincere la partita. Torniamo su un tema che abbiamo già toccato. La settimana scorsa Favaretto ha fatto una partita super, questa settimana meno, ma sono uscite altre giocatrici, su tutte Alice, Giovanna e Martina, che nel finale chiaramente è stata la leader nelle ultime azioni. Sì, non mi piace tanto parlare dei singoli, chiaramente la nostra forza è proprio questa, quella di poter sopperire a partite di qualità inferiore rispetto alle aspettative di alcune, con o una che entra da panchina o la titolare rispetto a chi c'è in panchina. Sappiamo che è la nostra forza, dobbiamo accettarlo ed è giusto che le ragazze continuino a lavorare accettando questo compromesso. Lasciamo la palestra di Spresiano e a proposito di palestre andiamo a Vittorio Veneto, dove è stata inaugurata la palestra Pontavai titolata all'ex sindaco Bortoluzzi. Sentiamo il servizio che abbiamo realizzato. Sport protagonista a Vittorio Veneto in questo fine settimana. C'è stata l'intitolazione della palestra del Pontavai alla memoria del dottor Giuseppe Bortoluzzi, morto improvvisamente a 74 anni nell'aprile del 2022. Alle 16 l'appuntamento è in piazza Zanette, dove si trova la palestra del Pontavai, che è diventata palestra Giuseppe Bortoluzzi. Se siamo qua così in tanti vuol dire che tutti siamo d'accordo che Giuseppe meritava questo e quindi siamo tutti compartecipi di questa iniziativa. E sono un po' emozionato perché abbiamo lavorato un po' per arrivare fin qua, e però sono contento perché siamo in tanti e penso che possiamo subito ringraziare con un applauso chi ci ha fatto venire qua, e cioè Giuseppe Bortoluzzi. Il primo però che un giorno mi ha telefonato e mi ha detto ma bisogna che fai qualcosa è Franco Daranese. Giuseppe Bortoluzzi era noto nel suo ambiente sportivo soprattutto, ma anche come amministratore e anche come persona. Si è sempre dimostrato disponibile, gentile, impegnato sia nel lavoro che nella sua vita sociale, per cui quando mancano nella nostra comunità figure come quella del dottor Bortoluzzi non è un dolore proprio della famiglia, dei parenti e degli amici, ma è un dolore esteso a tutta la cittadinanza, perché tutti ci sentiamo un po' più poveri quando mancano figure di questo genere. Quindi l'amministrazione ha accolto con favore l'idea di dedicare a Beppe Bortoluzzi una palestra. Con una breve cerimonia di intitolazione, alla presenza delle autorità cittadine e di numerosi sportivi, è stata scoperta la targa. Sono seguiti anche 2 brevi esibizioni sportive di pallacanestro tra giovani cestisti del basket Vittorio Veneto e di calcetto tra i giocatori del Calcio Vittorio, che nel 1983-84 vinsero con Bortoluzzi medico in panchina il campionato di promozione. Ha chiuso un brindisi aperto a tutti. L'iniziativa era partita mesi fa da alcuni amici del Bortoluzzi e subito era stata accolta con favore dal Panathlon Club, di cui era stato a lungo presidente, e dall'amministrazione comunale. Oltre che medico di base, Bortoluzzi negli anni 90 fu consigliere comunale e poi assessore. Era il presidente della Proloco di Fadalto e medico sociale del Calcio Vittorio Veneto, del Calcio Femminile Vittorio Veneto e delle Vecchie Stelle Rossoblù. Abbiamo concluso anche per oggi il nostro appuntamento sportivo. Vi salutiamo e vi diamo l'arrivederci, la risentirci a sabato prossimo. Buona serata e buona giornata a tutti. In collaborazione con Eclisse, sistemi per porte scorrevoli a scomparsa. Scopri le innovazioni che fanno la differenza su www.eclisse.it.